Benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi ti raccontiamo quelle che, secondo noi, sono le migliori rivisitazioni non metal di canzoni metal nella storia. Poco più di un anno fa su questo canale usciva la top 12 delle migliori cover metal di canzoni non metal. Se ti interessa la puoi ritrovare al link qua su in alto. Come anticipato quella volta, sarebbe stato l'inizio di una piccola serie che avrebbe previsto anche altre top 10 sulle migliori cover metal di altri brani metal e poi una sulle migliori cover non metal di brani metal. E così eccoci qui con quest'ultimo, uno dei contenuti più complicati da mettere insieme per noi. Non che la ricerca di canzoni metal rifatte con altre sonorità sia difficile, anzi, basta aprire YouTube per trovare centinaia, se non migliaia, di canzoni metal rilette in qualsiasi genere. Per non rendere la nostra ricerca ancora più lunga, abbiamo deciso così di escludere tutti i musicisti che, per quanto bravi, pubblicano solo su piattaforme come questa e non hanno una vera e propria discografia. Allo stesso scopo abbiamo escluso anche le band nate appositamente per fare cover, parodistiche o meno. Niente apocalittica né van canto dunque. Infine abbiamo deciso di non considerare le versioni acustiche che la band vero metal possa aver fatto di una canzone del nostro genere preferito. Cosa rimane da questa scrematura? Ben poco. Se nel mondo metal si possono trovare cover di qualsiasi gruppo più o meno conosciuto, tanto che nella classifica precedente non siamo riusciti a inserire meno di 12 brani, l'opposto non vale. Essendo non molto conosciuto e amato all'esterno dei suoi confini, è stato faticoso trovare 10 cover di gruppi metal valide e meritevoli di una top 10. Ed è stato anche un pelino desolante vedere che tra queste 10 solo 2 appartengono a gruppi fuori dal quartetto Black Sabbath, Iron Maiden, Metallica, Slayer. Ma visto che per noi sono brani degni di nota e poco conosciuti da chi ascolta metal, alla fine abbiamo deciso lo stesso di portare il frutto del nostro lavoro su Heavy Metal Heaven. Prima di iniziare, stavolta non un disclaimer ma ben due. Il primo è il solito: se non hai voglia di seguire fino in fondo questo video, abbiamo preparato una playlist con le 10 canzoni elencate al suo interno. Come sempre, lo puoi trovare qua su in alto, in descrizione e alla fine del video. Il secondo invece è una considerazione più personale. Visto che con questa playlist ci siamo spinti molto fuori dai territori musicali che conosciamo meglio, potremmo aver preso qualche granchio nel descrivere lo stile del cover. Ti invitiamo a essere gentili con noi in caso. Detto questo, via la puttana. Cominciamo con calma dalla 10ª posizione con la cover di The Number of the Beast realizzata dagli Zwan. Supergruppo formato nei primi anni 2000 da Billy Corgan e Jimmy Chamberlin, dopo lo scioglimento dei loro Smashing Pumpkins e durato giusto un paio di anni, hanno fatto in tempo anche produrre questo brano. Se nel loro unico album il genere affrontato era l'alternative, la rilettura è invece resa in una sorta di folk rock un po' country, per un risultato placido e persino rilassante. È molto lontana dall'originale degli Iron Maiden, ma a modo suo, pur non essendo da urlo, si rivela piacevole. Col nono posto, qualcuno potrebbe dire che abbiamo un po' barato. La cover dei Mastodon in questione proviene da uno split album con lo stesso gruppo americano, che esegue a sua volta una cover di Fist. Tuttavia la versione di Black Tongue di questa cantautrice canadese è abbastanza notevole da essere inclusa all'interno di questa classifica. Famosa per il suo pop molto eclettico, pieno di influenze, qui porta il concetto all'estremo tra fuzz, elettronica ed elementi alternativi che si innestano su una base noise rock. Una rilettura molto interessante del progressive metal altrettanto personale e originario. L'ottava piazza è anche la seconda e ultima in cui si sente un nome diverso dai 4 gruppi citati all'inizio. Abbiamo infatti scelto la versione di Holy Diver di Dio, rifatta da Pat Boone. Musicista piuttosto celebre, attivo dagli anni 50 e con addirittura un'ottantina di album al suo attivo, ha svariato negli anni tra il primo rock and roll, blues, gospel e easy listening. Su questa carriera trova posto anche In a Metal Mood, No More Mr. Nice Guy, disco del 1997 fatto solo di cover di gruppi hard rock e metal. Tra di esse spicca questo rifacimento in stile swing R&B. La voce di Boone non può minimamente rivaleggiare con quella di Ronnie James Dio, qualcosa di obiettivamente molto arduo. Nonostante ciò, la rilettura è comunque godibile, atipica, in senso buono, e rispettosa dell'originale. Un poco malinconico dalle venature ricercate e influenze della black music, difficile associarlo in Metallica, eppure è proprio il genere in cui Kendra Morris ha riletto Ride the Lightning al 7° posto. E lo fa anche in maniera suggestiva.
Merito in parte della base strumentale che riesce a esprimere una buona profondità emotiva e in parte di questa stessa cantautrice statunitense. La bellezza e la versatilità della sua voce è indubbia. Dà un tocco in più a una cover davvero peculiare, ma valida e piacevole anche per chi non è proprio avvezzo al genere. Ancora malinconia in sesta piazza, con la rivisitazione di Wasted Years degli Iron Maiden fatta da Ryan Adams. Da non confondere col più famoso Bryan Adams con la B, questo chitarrista statunitense si è fatto notare tra carriera solista e la presenza in gruppi come Whiskey in Town e The Cardinals, suonando generi che vanno dall'alternative rock al country. Tuttavia, in questa cover ci sono solo la sua chitarra acustica e la sua voce leggera e nostalgica. Nonostante la differenza stilistica con l'originale, però, l'atmosfera è simile. Mogia dolce contribuisce a rendere valida anche questa versione del brano. Al giro di boa della classifica troviamo quindi i The Bad Plus, trio americano che negli anni ha realizzato la propria versione di Iron Man. Una versione che peraltro riesce nel difficile compito di mediare bene tra l'oscurità originale dei Black Sabbath e il jazz avanguardistico suonato dal gruppo, almeno di solito. A parere di chi ha scritto questa recensione, qualche particolare è un po' esagerato, come qualche tecnicismo di troppo a tratti o il finale di tonalità diversa, ma sono dettagli che non danno troppo fastidio. Tutto il resto rende la grande, per una rilettura strana ma molto apprezzabile. Arrivati ai piedi del podio passiamo quindi da Iron Man ad Iron Man. Stavolta però parliamo della cover niente meno che dei The Cardigans. Proprio loro, il gruppo che anche chi non è avvezzo al pop conoscerà per hit come Lawful ed Easy Rewind. Meno noto è invece l'amore degli svedesi per i Black Sabbath, che li ha portati a rifare anche Sabbath Bloody Sabbath. Abbiamo però optato per questa se non altro per il suo fascino. Tra la voce peculiare di Nina Parsons e la base, tra lounge e dream pop, di sicuro è una maniera originale in cui rivedere la musica del gruppo inglese. E anche molto valida a nostro avviso. La medaglia di bronzo raccolta quindi da un altro gruppo piuttosto popolare, almeno per chi ama il genere. Parliamo di Rodrigo y Gabriela con la loro versione di Orion dei Metallica. Nonostante la distanza stilistica tra lo spaziale thrash metal originario e le sole chitarre acustico del duo messicano tra folk e musica latina, la rilettura è molto fedele all'originale, non solo a livello musicale. Anche per atmosfere e per sensazioni evocate, il duo riesce a omaggiare nella giusta maniera gli americani e la loro potenza, non mitigata troppo dall'assenza di distorsioni. Il risultato? Una vera perla, secondo noi. In un podio dominato da cover thrash metal, la più numerosa si trova al secondo posto, in cui la big band Cologne Contemporary Jazz Orchestra rilegge niente meno che Dead Skin Mask degli Slayer. Lo fa in una via che in parte devia dall'originale, in parte invece la riprende in pieno, specie a livello di atmosfere, sempre pesante, oscura come da norma del gruppo californiano. Alcuni momenti rimandano addirittura alla sagra della primavera di Igor Stravinsky, per chi non lo sapesse l'apice di cupezza e cattiveria nella musica orchestrale. Altri sono più orientati al jazz. C'è persino una chitarra distorta a tratti, seppur ciò non rende il brano metal, anzi, a farla da padrone per potenza e aggressività sono ottoni e fiati. E anche la voce della cantante, per quanto lontanissima da quella di Tom Araya, dà il suo contributo a una cover semplicemente strepitosa. Se il criterio per valutare le canzoni in classifica fosse stata solo la fedeltà all'originale, probabilmente altri già citati avrebbero guadagnato il gradino più alto del podio. Ma siccome in questo caso abbiamo scelto più per gusto personale, c'è una cover che pur distantissima dal brano di origine riesce a essere altrettanto suggestiva e valida, e non era facile. Per non dilungarci troppo, secondo noi la cover non metal migliore di una canzone metal è Rain in Blood, rifatta da Tori Amos. È anche relativamente famosa, se non altro per la lontananza stilistica da quella degli Slayer, con soli effetti ambient, il pianoforte e la voce della cantante statunitense al posto di urla, chitarre taglienti e ritmi forsennati. Eppure, nonostante ciò, il complesso è di una bellezza onirica, stupefacente, con la sua oscurità persino inquietante. In questo campo Amos forse supera addirittura l'originale, seppur senza alcuna traccia della violenza sonora dei Los Angelini. Ne risulta un pezzo da brividi, sia per suggestioni che per qualità, tanto che nonostante l'alto livello delle altre in classifica non abbiamo faticato granché per scegliere la medaglia d'oro.
Per oggi è tutto. Sei d'accordo con le nostre opinioni o ci sono altre cover non metal di pezzi metal che avresti scelto? Dicelo qui sotto nei commenti e in ogni caso, se la top 10 ti è piaciuta, ti invitiamo a mettere like, condividerla, ascoltare la playlist dedicata, iscriverti al canale e cliccare sulla campanella degli avvisi per non perdere neppure uno dei nostri nuovi contenuti. Puoi inoltre seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!